ho sbagliato ho davvero sbagliato bro ti giuro che ho sbagliato qualsiasi cosa c'era una cosa che non avevo tenuto in conto nel mio piano ed era questa praticamente quando c'è un grosso quantitativo di acqua nella bocca e la tua bocca non riesce più a reggerlo perché c'è la bottiglia automaticamente il tuo corpo di natura e di riflesso cerca di espellere questa cosa qua e io non l'avevo preso proprio in considerazione e quindi è successo che l'acqua è uscita totalmente dalla mia bocca bagnandomi i pantaloni questo è quello che è successo Silent Hill 2 ma sei completamente deficiente ma che cazzo fa ma poi bro sembrava una battuta hai vomitato acqua hai vomitato acqua no bro ma che cazzo fa ho fatto sbagliato non ho preso in considerazione non sei bene non ho preso tante cose in considerazione è stata una cosa pregiata il permabano è meglio di quello che è successo ma che cazzo fa è un gai ho sbagliato ho davvero sbagliato ti giuro che ho sbagliato qualsiasi cosa ho sbagliato anche i più grandi sbagliano penso che pure Martin Luther King abbia fatto qualcosa di sbagliato tipo che ne so avessero il ketchup sulla pizza qualcosa avrà fatto danni fai cagare hai un amico come Marco Merrino e ti rifiuti m-a-s-u-c-c-h-i-a-g-l-i-e-l-o-com-i-n-g-o-g-l-i-o porco dio eh succaglielo te a Marco Merrino ragazzi scusate ancora per l'errore non avevo preso non avevo preso in considerazione un sacco di leggi ho sbagliato è umano è umano sbagliare è rare umano sputare diabolico no no ho sbagliato e niente questo è quello che fanno anche i più grandi ricordiamo che Winston Churchill avrà fatto anche lui qualche errore geopolitico nella sua vita io purtroppo purtroppo sbagliato tutto qui